Andiamo giù in cartina Guarda che puzza Eh lo so Eh bugna Stava andando giro Ma l'odore? No eh si Ma ti era questo fastidio? Si Non lo so neanche io ma io posso prendere un momento Invece mi stavano in un giramento di testo E gli ultimi venivano tipo delle stelle Ah don't park No ho fatto peta peta Ma scritto No non è che per me o è l'odore Ma soprattutto Appoggiamo il telefono quello lì No vabbè Che spavento Scusate Se sei qua Puoi fare un passo sopra Zitti Tutti fermi Zitti L'importanza E' scritto in mente Se invece te lo chiedo A te Se puoi fare il passo Ah ok Chi sei? Abitavi qua Lavoravi qua Puoi farci il rumore? Sì Zitti Ma è vecchio Minimo Lo so Di chi sono? Minimo Bene Bene cosa? Me lo dici di chi sono? Un rumore Questo si è sentito? Sì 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 Ma che ho scritto? No mi fa poco Non lo so Chi è che fa rumore? Identificati Sì io E' già qua Non mi piace C'è un odore stranissimo Eh infatti Mi sta venendo Da sveglide Ho scritto raccoglie Ti vengono un po' tipo No a me no Ho scritto raccoglie Il foglio Chi sei? C'è no Raccogliere il foglio ancora? No Cioè devo ancora prenderti Era vicinissimo Il foglio Perché? Il foglio La sera La foglia dove Non c'è No Ah non può andare niente No Produzione Eh No no Che per il vito mi è arrivato Ho sentito una vibrazione Non so se il telefono Io non mi piace Eh ho sentito una vibrazione Del genere ma non è l'unico Ma non è l'unico Scoglie Ha scritto Scoglie Scoglie Adria Adria Ti stai spostando a fare No no Secondo me ci sta dicendo Sforzo nel senso Datti uno scoglie Ovvero nel senso Tendete questo foglio Chi riesce ad aprile No è l'unico Riguardare 1955 Riguarda il foglio 1947 Riguarda il foglio di chi? Intenzione Aspetta aspetta Anch'io Oh Riguarda il foglio Scusa Scusa un secondo Ma si vede Ma si vede Che è nuovo Raga Ho sentito fischiare Super Cazzo Ah è un allarme di una macchina No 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 Un passo Porca Sei alle scale? C'era già Sì sì Raga è più di un foglio Provincia C'è no io voglio superare il suo nome Lo dimetti tu Voglio vedere se si incazza Adesso voglio vedere se si incazza Dimetti Vediamo se si incazza No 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 Mese Raga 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 Era un passo Raga Era un urlo Era un urlo Mese No raga andiamo Dopo vi dico cosa ho sentito io Cosa è stato? Era chiusa la porta Sì sì correte Correte Non salvi Via Ha scritto scendere Via Ha scritto scendere Se vi sei ancora Sole Sole no Va volto Grazie a tutti Grazie a tutti